Suoni della notte Di Dong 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 la mezzanotte scoccata, il campanile con i suoi tocchi l'ha annunciata. U U U urano di rimbalzo i cani, quelli vicini e quelli lontani. Gu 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 risponde dal ramo il gufo, che di quel gran frastone è proprio stufo. Squick, squick, squick si è svegliato il trupolino e sperava di dormire fino al mattino. Cric, cri, cri inizia a cantare il grillo e di notte sempre molto azzino. Credevi forse che la notte fosse silenziosa, rimbomba di suoni ed è molto rumorosa.